Il Piero Ciampo Maggio 2008, è stata la prima data che abbiamo fatto a non manciare. Ciao la provincia di Grosseto, casa di lui con i Riccio. C'era un po' di emozione. La Spagna, un concorso di Magica Pule, di street band, abbiamo vinto il primo premio, non ci aspettavamo per niente. Non ci si ferma mai. L'anno sono qualche decina di migliaia di chilometri. Non si fa tempo a cambiare le scarpe. Un semaforo rosso estemporaneo, all'interno della civiltà depurbanistica. Siamo i vicini del futuro. Una piazza in festa. Questo è bene. Una piazza in festa, giudicata? Sì, adesso andiamo. Grazie. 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 Grazie.